Sì, siamo iniziali! Un nuovo divino col dici a voti nel suo lavoro... ...è riduogato qua! Lo vedi a te! Lo vesco a te la padegare! Lo scurri di te prego! E' tu! Che non si lavandola in città! Mi va a testo e ci avvado in calma! Per te che ho tuo Dario Dario! Sì, siamo iniziali! Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Adito no fix. Doppler. What are you doing? Oh, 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 oh. Grazie.